Bravissimo, consegna! Davo, dai, basta una cosa utile! Dai! Buono! Dai! Buono! Dai! Devi saltare! Stop, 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 stop! Ho sbagliato io! Ehi, se lui è impegnato in una giocata, cosa fai con la palla? Bravissimo! Ehi! Io l'avevo dato per scontato, l'ho detto ai primi sei, non devo rimanere anche a voi, non dovete essere uniti razionali, vuol dire a testa bassa e non guardare gli sviluppi di gioco, dovete sempre guardare cosa succede all'interno dello spazio, cosa che non è stata fatta ora, perché virtualmente si sono trovate su una postazione in due, assolutamente no, cambio di direzione, cambio di senso, vado a trovare la giocata da un'altra parte, pronti? via! Via! Lo devi saltare! No! Non l'hai saltato! Gioca! Gioca! Non ritornare sull'uomo! Buono! Bravissimo! Utile! Gioca! Buono! Bravo! Cambio! Abbiamo appena fatto la cosa utile! Buono! Grande! Buono! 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 Bravissimo! Buono! Guarda veloce! Bravo! Chiudi! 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 Consegna! Gioca! Buono! Bravo! Va a consegnare! Ehi! Raffaello è la cosa utile! Hai saltato! Gioca! Buono! Dai! Ehi! Difensore! Buono! Bravo! Dai! Consegna! Gioca! Buono! Consegna! Gioca! Consegna! Ehi! Devi consegnare subito e veloce! Gioca! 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 Bastardo! Buono! Insomma mi devi scattare! Bravo! Gioca! Dai! Ehi! Gioca! Ehi! Lo rilasciami! Devi fare la cosa utile e veloce! Gioca! Gioca! Va a consegnare! Bravo! Bravo! Dai! Gioca! Dai! Ehi! Hai fatto la cosa utile! Gioca! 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 Seduccio! Cazzo! Gioca! Buono! Consegna! Veloce! Occhio! Buono! Hai fatto la cosa in più! Dai! Buono! Gioca! Eh! Difensore! Devi andare! Eh! Devi andare! Bravo! Dai! Buono! Buono! Difendi! Bravissimo! Buono! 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 Gioca! Consegna! Dai! Difensore! Eh! Ha fatto la cosa utile! Basta! Ehi! Gioca! Veloce! Buono! Gioca! Consegna! Gioca! Ehi! Difensore! Buono! Bravissimo! Gioca! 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 Buono! Gioca! Gioca! Hai fatto la cosa utile! Passa! Eh! Scusa! Buono! Passa! Hai fatto la cosa utile! Via! Gioca! Gioca! Ehi! Di corsa! Buono! Cambia! Veloce! Buono! Vai! Non ti avvendere! Non ti avvendere! Gioca! Buono! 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 Concenti! Via! Buono! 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 Difendi! Buono! Difendi! Buono! Buono! Difendi! Buono! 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 Eh no! Non mi tenete! Eh no! Non c'è mafie! Non c'è mafie! Perché in partita queste cose ci succedono! Eh no! No! Ce ne sono due! Ce ne sono undici di quando! Stupi! Ehi! Rientra! Veloce! Gioca! Gioca! Quindi continui! Gioca! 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 Devi giocare dentro! Veloce! Dai! Buono! Oh! Buono! Bravo! Dai dai dai! Difendi ora! Difendi! Difendi! Veloce! Buono! Bravo! Dai dai dai! Difendi ora! Salta! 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 Gioca! Gioca! Consegna! Buono! Gioca! Che c'è a mezzo? Buono! Bravo! Bravissimo! Dai dai dai! Lo devi saltare! Buono! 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 Gioca! Canvia! Concegna! Veloce! Matteo! E' venita lì! Te lì la... Matteo! Te l'ho visto! Bravo! Dai! Cossegna! Bravissimo! Bravo! Bravissimo! Cossegna! Dai! Cossegna! Buono! Buono! Difendi! Continuelo! Consegna! Buono! Consegna! Bravissimo! Bravo! Grande, bella cosa, bravo, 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 dai! Gioca, bravo, consegna, veloce! Consegna! Buono! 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 Consegna! Veloce! Orienta! Bravo! Dai, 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 dai! Fatta cosa utile, consegno! Gioca! Bravo! Fatta la cosa utile, devi consegnare! No, no, figlio! Consegna! Dai! Cossegna! Vieni, bravo! Vieni, bravo! Contegna, veloce! Ecco! Ed è difendere! dai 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 fantasia gioca via veloce cambi di direzione cambi di senso dai giocala bravissimo bravo va a consegnare dai veloce difensione volo dai gioca gioca veloce bravo sono morto volo stop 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 due minuti di pausa